Un'esplosione di colori vivi e luminosi sulle tele degli ultimi lavori dell'artista Facincani, che ha scelto di rendere omaggio alla città di Napoli. È infatti la bellezza della natura partenopea l'oggetto principale di queste ultime produzioni. È un cantico alla luce, l'esposizione dedicata ai paesaggi napoletani ad opera del maestro Atos Facincani, organizzata e promossa dallo studio Atos Facincani in collaborazione con la Fondazione Gian Battista Vico, istituzione di alta cura, e con il patrocinio del Comune di Napoli. A spiegare la scelta dell'artista di fare di Napoli il soggetto principale di questa mostra, il segretario dell'artista e curatore della mostra, Gianluigi Bettoni. La Napoli che emerge è la Napoli della luce, del sole, del colore, che sono, diciamo, le prerogative della pittura del maestro Facincani, il quale poi ha vissuto anche per diversi anni in Costiera Amalfitana, di conseguenza conosce in lungo e in largo, e lui dice sempre di aver annusato tutti gli angoli della costiera fino alla città di Napoli, che anche lui ritiene che sia bellissima. Ad ospitare l'esposizione la chiesa di San Gennaro all'Olmo, che sarà accessibile al pubblico gratuitamente fino al 12 maggio dalle ore 10.30 alle 19.30. All'inaugurazione della mostra, avvenuta nonostante l'assenza del maestro Facincani, che non ha potuto presenziare per motivi di salute, è intervenuto il presidente onorario della Fondazione Gian Battista Vico, Vincenzo Pepe. Atos Facincani è il pittore della bellezza, ma la bellezza che non è solo un fatto estetico. La bellezza è essenzialmente ethos, la bellezza è quella pace interiore, quel benessere che ognuno di noi deve avere, e guardando questi quadri noi facciamo un tuffo in quella che è la bellezza dello stare bene e quindi la gioia.